Ciao a tutti amici dell'Ariete, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Ariete e le tendenze energetiche disponibili per amore e passioni di giugno 2025. Abbiamo la carta dell'eremita, amici dell'Ariete. Può essere un momento riflessivo il mese di giugno e per qualcuno potrebbe anche essere un mese in solitaria, non necessariamente in solitudine, in solitaria, cioè nel senso come se sento che qualcuno godrà di una buona compagnia con se stesso. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto in descrizione. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale, uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi e poi c'è anche il link al seminario di approfondimento sulle figure reali di inizio giugno 2025. Ok, partiamo con un asso di spade, la regina di pentacoli, un 4 di coppe, 10 di spade, la stella, la morte, 2 di bastoni e 4 di bastoni. Bene, adesso ragazzi andiamo a vedere le carte una per una, capiamo un attimino qual è l'energia del mese, dopodiché andrò a fare i vari esempi per i single, per le persone che sono in una relazione, per le persone che sono in una relazione clandestina, insomma andiamo a vedere un po' tutte le casistiche. Partiamo da questo asso di spade. Dunque, secondo me può far riferimento o a una verità che viene a galla o potrebbe anche essere a un qualche tipo di chiarezza mentale. Andiamo a vederlo. Fante di pentacoli e 5 di spade. Sì, è come se ci fosse una rivelazione, secondo me, un qualche cosa che o di cui prendete coscienza o che proprio viene comunicato, che viene detto. Andiamo a vedere la regina di pentacoli, giustizia e 9 di bastoni. Andiamo a vedere anche il 4 di coppe. 4 di spade e 8 di bastoni. Non lo so ragazzi, è come la sensazione che rifiutate o rifiuterete questa verità, questa presa di coscienza. È come se qualcuno non volesse accettare quella cosa che ha sentito. Andiamo a vedere il 10 di spade. 8 di pentacoli. 8 di pentacoli, 9, scusate, 7 di bastoni, asso di pentacoli e re di pentacoli. Non lo so, allora, ho la sensazione che qualcuno qui tenda a mettere sul piedistallo, che potreste anche essere voi a essere messi sul piedistallo, però diciamo che si tende a sopravvalutare una situazione o una relazione.
Vi dico, qui c'è come uno stare per conto proprio e in effetti, giustamente, avete l'energia dell'eremita. C'è come il bisogno di riflettere, c'è il bisogno di prendersi un tempo, secondo me, per guarire questo 5 di spade, questa confusione mentale. Il 5 di spade parla anche di lotte egoiche, quindi può essere che questa rivelazione possa portare a delle discussioni. Sento che a causa di queste discussioni, confronti, divergenze di opinioni, qualcuno potrebbe pensare di lasciar perdere tutto quanto. Adesso andiamo a vedere la stella. 7 di pentacoli. Ce ne sono due. 7 di pentacoli, mago e 2 di pentacoli. Andrei a vedere anche la morte. Sei di bastoni e fante di coppe. Dunque, secondo me non terminerà la relazione, nel caso siate in una relazione, poi andrò a vedere, andrò a fare gli esempi anche per i single, però ci sarà come un rischio che verrà secondo me poi sistemato, anche perché si finisce con un 4 di bastoni che è una carta di stabilità, di equilibrio, quindi secondo me c'è come un reinizio. Devo dire che questo fante di coppe mi fa ben sperare, perché ho come l'idea che qualcuno cerchi di recuperare. Andiamo a vedere il 2 di bastoni. Sei di coppe e 3 di coppe. Datemi una carta per questo 6. Nove di coppe. Ho come l'idea che a qualcuno potrebbe venire come la tentazione, ragazzi, di distrarsi dagli attuali problemi, ehm, da questa situazione. È più un distrarsi per non pensar troppo. Più, cioè, è come se arrivaste ad un certo punto dove siete un po' stufi anche di pensare, delle discussioni, di chiarire, di vedere come va, di insomma. Ehm, il punto qual è? Io sento che, perché si finisce con un 4 di bastone, anzi andiamo a vederlo. Fante di bastoni e luna. Avete tanti fanti. Guardate ragazzi, sfruttate più che potete la modalità eremita, la modalità riflessiva, perché ho la sensazione che, sì, come vi dicevo, all'inizio del mese potrebbero essere come delle verità scioccanti, piuttosto che delle discussioni, delle lotte. C'è come un tema che si vuole chiudere qui, no? Però poi è anche vero che c'è come un ritorno. Qualcuno potrebbe chiedere scusa, qualcuno potrebbe dire no, ok, facciamo le cose come tu vuoi, come tu dici, però è come se non fossero consistenti, se non avessero sostanza. Cioè quello che vi dice l'altro è come se fosse un po' debole. Vi dico, terminiamo con un 4 di bastoni, quindi secondo me c'è la voglia di raggiungere un certo tipo di equilibrio, più che la voglia, la possibilità. Mm? Potreste anche ehm,
Con la carta della luna, anzi andiamo a vederla, perché ho l'idea che è come se ci fosse un qualche cosa, esatto, che non vedete. Avete anche un 4 di coppe qua, c'è qualcosa di cui non riuscite a prendere consapevolezza. Vi dico, non avete il 7 di spade, però siccome avete il 5 di spade, quello che vi diranno o quello che scoprirete non sarà, scusate, non sarà tutta la verità. Io credo che anche se aveste la sensazione che manchi qualcosa, non riuscirete a capire qual è la parte mancante. Cioè, l'otto di spade è una carta di autosabotaggio, la luna è una carta di proiezioni, di quello che non si vede, di paura anche. Quindi non vorrei che poi facesse buon viso a cattivo gioco, facesse finta di niente per certi versi o non volesse guardare quello che è il problema per non perdere la sicurezza e la stabilità che avete in questo momento. Fatemi sapere nei commenti come vi risuona. Allora, partiamo dai single, ragazzi. Per chi è single ci potrebbe essere effettivamente una conoscenza interessante. Ho sentito la parola concerti, quindi se avete in previsione di andare ad un concerto può essere che conoscerete insomma una persona interessante. Ehm, Vi dico, sarà anche una di quelle persone abbastanza dirette e che non ha paura a mostrare i sentimenti, sentimenti, le emozioni. ehm, E credo che sia una persona che abbia, come dire, voglia di fare le cose fatte per bene. mm. Per quello che riguarda le persone che sono in una relazione, allora io qui credo che scoprirete qualcosa del vostro partner. Arriverà come a un certo punto dove dovrete fare i conti con la realtà, però io credo che abbiate talmente tanto un sogno, un ideale, un progetto in testa che chiuderete non uno ma tutti e due gli occhi. O comunque cercherete di navigare la situazione, però io non sento che sarà molto soddisfacente. Vi dirò anche che per qualcuno di voi potrebbe presentarsi un personaggio fuori dalla relazione che potrebbe indurvi in tentazione. È come se vi facesse venire dei dubbi, ma io perché sto dietro a questa persona qui quando c'è quest'altra che mi dà quello che la prima non mi dà? È un po' come se vi facesse pensare questa tentazione o distrazione, chiamiamola anche così. Ehm, per le persone che sono in una relazione difficile, piuttosto che clandestina, io ho la sensazione che vi stiate un po' accontentando, che nel mese di giugno penserete non si può fare diversamente. Però, avendo la carta della luna, è una vostra proiezione. mm? Tutto sommato non è che stiate male, cioè nel senso, la lettura finisce comunque con un 4 di bastoni. Però è come se voleste qualche cosa di più, se voleste magari un po' più di partecipazione. ehm, Credo che per molte persone vorrebbero qualche cosa di più rispetto al puro atto fisico o al vedersi con scopo la camera da letto. Cioè come se si volesse qualche cosa di più da questa persona, di più profondo. Però è anche vero che con l'otto di spade vi state un po' autosabotando.
Ragazzi, andiamo a vedere Osho che cosa vi consiglia, che cosa vi dice. In viaggio e partecipazione. Abbiamo un 8 di bastoni e un 4 di bastoni che avete già qui. È come se vi consigliassero di fare un viaggio insieme. Se non potete fare un viaggio, create un viaggio. Cioè, non nel senso di pianificare un viaggio, però dipingete, mi viene da dire, la vostra relazione come se fosse un viaggio di crescita, di conoscenza dell'altro, di educazione all'altra persona. E ovviamente deve essere reciproca la cosa. Andiamo a vedere ancora un oracolo di questi e poi una meditazione di Findorn. Allora, questa carta dice che c'è come della nostalgia, rivedo la luna lì. Vi parla però di fare nuove memorie, un po' quello che vi dicevo prima, create un viaggio, create delle memorie della relazione. E è una carta che vi dice anche, è come se ci fosse la voglia di ritornare ai tempi antichi, c'è come una nostalgia, c'è qualcuno che guarda le foto, ricorda i tempi passati, là là. Qui ci sono gli anelli di matrimonio e quindi qui parla di un'unione, di un matrimonio, di una coppia sposata, di una connessione di anime, ragazzi, di amore eterno e di una promessa eterna che dura per sempre. Sto guardando le carte che avete che potrebbero... Guardate, non vi nego che effettivamente potrebbe essere una relazione quella che state avendo con questa persona o la conoscenza, nel caso siate single, non avete proprio nessuno. Questa nuova conoscenza che entra a giugno effettivamente potrebbe essere una conoscenza di altre vite, come se doveste rincontrarvi in questa vita per sistemare quello che è rimasto in sospeso nelle vite vecchie. Andiamo a vedere. Ok, una carta si è già girata. Comincia questa giornata meditando quietamente. Rilassa i pensieri irrequieti. Elimina le barriere del dubbio, delle preoccupazioni e dell'ansia, perché possono bloccare il contatto diretto con me. Lasciami lavorare dentro e attraverso di te e sappi che con me tutto è possibile. Permettimi di restaurare in te la fiducia, la fede, la convinzione e il coraggio. Non temere nulla, non avere né dubbi né paure. Wow. Andiamo a vederne ancora una. Ok. Riconosci in ogni cosa un mio dono e rendi grazie e benedici il cibo di cui ti nutri, il tetto che ti protegge e benedici ogni singolo membro di questa vasta famiglia che ho posto nel tuo cuore e vedi in me in ognuno. Vedi il mio amore che in loro e attraverso loro si esprime. Benedici il tuo lavoro, qualsiasi esso sia, e benedici coloro che lavorano con te e sotto di te. Fai che ogni cosa si compia per il bene del tutto, in mio onore e gloria e nell'amore. Bellissime frasi, ragazzi. Amici dell'Ariete, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, spero che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita sulle credenze limitanti, mi scrivete una mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come lavoro. Diversamente lo stesso tema lo tratto anche nella sezione degli abbonati, chiaramente fatto in modo un po' più generico, però è già un buono strumento per farvi fare un lavoro sulle credenze limitanti. Inoltre in quella sezione tratto anche temi di metafisica, di metamedicina, di esoterismo, ci sono delle meditazioni per rimuovere i blocchi energetici, insomma
c'è del buon materiale e se volete sapere di che cosa si tratta vi invito ad andare almeno a curiosare i titoli dei video, che quelli si vedono e sono pubblici, e vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!